Emozioni di fine estate, una bellissima mostra d'arte qui a Piazzolo del Friuli, Liliana Grazzi, la presidente dell'associazione culturale Quadrante Arte, e siamo per Vito Sutto, il critico d'arte, che poi è anche un po' la macchina di queste iniziative così importanti. Vito, raccontaci un po' la genesi di questa mostra che chiude l'estate, apre un po' così l'autunno, fatta di colori, fatta di tantissimi artisti, tu ne hai menzionati più di 30, quindi veramente tanti, ciascuno con le sue peculiarità. Sì, grazie. Naturalmente la macchina è il Quadrante Arte ed è di Quadrante Arte ed è di Liliana Nazzi, l'idea anche di creare questo punto di incontro chiamandolo con questo nome un po' particolare, Emozioni di fine estate, perché voleva mettere in evidenza come la fotografia, la scultura e la pittura doveva richiamare questo momento particolare dell'anno, che è il momento di trasformazione della natura, è il momento di trasformazione anche dei nostri sentimenti, perché noi tutti stiamo un po' cambiando con il cambiamento delle stagioni e quindi mostra d'arte, mostra di creatività, mostra delle creatività della regione Friuli Venezia Giulia, con artisti provenienti da Trieste, da Pordenone, dal territorio di Udine al Friuli storico. Naturalmente Quadrante Arte ha la sua sede qui, dove noi parliamo, cioè a Pozzolo del Friuli. È un momento che, per rispondere strettamente alla tua domanda relativamente alla genesi, diciamo che è nato proprio perché voleva mettere in evidenza qual è il nostro atteggiamento individuale di fronte all'estate che declina di fronte a questa nuova stagione che giunge. Grazie Vito. Inaugurazione di questa meravigliosa mostra qui a Pozzuolo, dove si chiude l'estate, si preannuncia l'autunno, si parla di emozioni di fine estate. Io sono con la presidente Liliana Nazzi di Quadrante Arte, un'associazione che dà vita, che sviluppa progetti legati all'arte, agli artisti. Tra l'altro in questa mostra, oltre ad esserci bellissimi quadri, l'esaltazione proprio della pittura, abbiamo anche delle bellissime fotografie, che è stata anche in collaborazione con l'associazione. Sì, posso dirlo perché bisogna citare assolutamente che con Quadrante Arte collaboriamo con il Fotocine Club di Lignano e Grandangolo di Capestello, che sono dei fotografi professionisti, perché sono da decenni e decenni che praticano la fotografia. Quindi collaboriamo. Quando noi di Quadrante Arte pensiamo di fare, progettiamo una mostra, un video, eccetera, è il posto dove comunichiamo anche questi due gruppi artistici di fotografi. In genere siamo sempre assieme. Allora, noi vi invitiamo a vedere a vedere questa bellissima mostra, perché durerà anche fino al 29 settembre, domenica 29 settembre è compresa, con le aperture sabato e domenica, al mattino 10, mezzogiorno e mezzo, pomeriggio dalle 5 alle 19. Comunque sulla locandina avete il mio numero di telefono, eventualmente vi apro anche fuori in questi orari, perché insomma, se qualcuno non può in quelle ore, in quei giorni lì, a me fa piacere, se posso, aprire. Quindi Liliana è anche a vostra disposizione eventualmente per visitare la mostra e anche in altri orari, tanto per dare tra l'altro una maggiore visibilità di servizi così importanti. Grazie. Grazie.